Questa è l'ultima volta che vedo Palermo, vero? E' una trampola, stati attenti! Maria via! Tu lo fatti, stai giù, su! Indietro, indietro, vai! Fuori, l'ultima volta, fuori! L'ultima volta! Arrivano, sopritemi, dai! Signora, non si muova! No! Negretti! Ancora, ancora! Bazzatevi, di fortuna! Non! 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 Ah! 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 No, non ti muovere! No, Franco! Gia! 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 Nooo! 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 Grazie.